La bellezza dei nostri sogni è arrivata all'ospedale di Chioggia, una spettacolare mostra fotografica dedicata agli sport paralimpici a disposizione di tutti nella grande entrata dell'ospedale. Continua il viaggio della rassegna attraverso il Veneto, un centinaio di immagini tra calciatori amputati, nuotatori e nuotatrici senza gambe o senza braccia, saltatori e lanciatori senza vista, atleti runner, saltatori e velocisti condotti da una guida, se ipovedenti, oppure che viaggiano su arti inferiori tecnologici o lanciati su carrozzine futuriste, e poi baschettari, hockeyisti, schermidori su ruote, ciclisti privi di una gamba a pedalare come frecce, handbiker sfreccianti sull'asfalto e così via, ma anche down felici nella loro disciplina, disabili mentali intenti a dare il meglio, ragazzi adulti isolati che finalmente hanno scoperto la relazione e la socialità come protagonisti nello sport. La rassegna è stata realizzata e curata da De Pieri, dirigente di Veneto Special Sport, primaria società paralimpica veneta con sede annuale. Un lavoro minuzioso realizzato e fatto realizzare da chi conosce profondamente quel mondo. Le foto, tutte da vedere, sono di Adriano Boscato e Francesco Forlanetto e l'iniziativa mira a far conoscere sempre di più lo sport dei diversamente abili. Ha avuto il patrocinio e l'appoggio del Comitato Italiano Paralimpico Veneto guidato da Ruggero Vinnai, delle federazioni di settore e della Regione Veneto. Le veneziane Francesca Cipelli di Noale, saltatrice in lungo paralimpica a Tokyo, e Annalisa Rosada, arciera di Pellestrina, già ai vertici di Coppa del Mondo in azzurro, quasi una padrona di casa nella rassegna di Chioggia, sono state cooptate nell'organizzazione. Si tratta di persone sempre disponibili non solo a fare il loro sport, ma anche a parlarne nelle scuole, a sensibilizzare un'opinione pubblica che sa qualcosa, ma non tutto di questo settore. Cipelli, ad esempio, nella sua tesi di laurea ha indagato sullo sport paralimpico, rivelando che in Italia solo il 9,1% delle persone con limitazioni fisiche si dedica all'attività sportiva, contro il 36,6% nel resto della popolazione, e sono entrambi dati inferiori alle medie di altri paesi europei e occidentali. La mostra Bellezza dei nostri sogni intende dunque rimuovere veli e stereotipi, spiegando a tutti cosa vuol dire sport a 360 gradi.